desolazione di miguel antonio jimenez traduzione di marina bianchi l'anima mia è avvilita nella polvere salmi 119 25 ed esausto estremato e quasi morto abbandonato nel sale dell'essere prendo queste parole e prendo questo verso come il ghiaccio di vetro che simula il sangue tagliente come fredde somiglianze di odio come un lento lamento che indurisce la forma e rotto disteso ammaccato sulle colline stantie dell'insonnia come un'ombra che pende dalla notte ripeto la preghiera che mi rivolge dio per il profilo fertile che rende pietà la fiamma per la macchina stessa che rimane nei sogni e lavora in dettaglio la chimera possibile sull'agonica pagina che la volontà abbatte come un'eterna goccia che sospende il suo canto per sentire il delirio di un poeta che batte su questa sorda sponda dove gira il mio grido in un tempo oscuro nella piaga sentita e scrutata dal nulla in questa morta notte conficcata nell'anima come solitudine costante dell'universo quando tu ti abbatti nel resto del tempo grazie a tutti grazie a tutti